Buonasera a tutti i miei carissimi amici e amiche, sono Damiano Mazzone e spero che stiate tutti quanti bene. Oggi voi in questo video non state vedendo il mio consueto sorriso e la mia solita allegria, perché purtroppo oggi è una pagina triste nella storia della canzone napoletana. Infatti ho appena appreso una notizia che non avrei voluto che arrivasse. Il maestro Alfonso Chiarazzo non è più tra noi. Ci ha lasciati uno dei più grandi pilastri della canzone classica napoletana, e colui che ha scritto canzoni come Cient Catena, Inferno d'amore, Freve e gelosia, Innamorata buciarda e tantissime altre canzoni che costituiscono la nomenclatura, diciamo, della canzone napoletana, che sono rimaste nella storia. E non parlo del maestro Chiarazzo solo come grandissimo poeta, grande autore, ma soprattutto come grande persona e grande uomo. Il mio dispiacere è doppio perché soprattutto negli ultimi anni della sua esistenza il maestro Chiarazzo mi ha preso a cuore e sono diventato un po' anche il suo pupillo, al punto che parlavamo molto spesso per telefono, mi ha dato veramente tantissimi consigli che non dimenticherò mai. E avevamo anche, insomma, veramente dei bei progetti, addirittura mi ha anche, diciamo, affidato una canzone che purtroppo non è mai arrivato ad ascoltare realizzata, insomma, non ce n'è stato il tempo. Cosa dire? Io con questo video voglio semplicemente stringermi al dolore dei familiari, delle persone che come me hanno voluto bene il maestro Chiarazzo in vita. Una notizia che mi ha colpito veramente molto e mi ha anche commosso, appunto perché il maestro Chiarazzo per me è stato un grande punto di riferimento. Vorrei semplicemente fare una preghiera affinché il maestro Chiarazzo, insomma, ora possa stare in un posto migliore di questo e possa ricongiungersi ai grandi della canzone napoletana e della musica del passato, affinché possa scrivere ancora delle perle e delle meraviglie, così come ha fatto con noi. E quindi il mio pensiero va a lui, al maestro Chiarazzo, che riposi in pace e che veramente Dio lo abbia sempre in gloria. Una buona serata a tutti.